Scusi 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 Benz'ora di ritardo in meno dell'etapa che ho visto Grazie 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 Facciamo un po' di luci Così abbiamo un effetto forte E poi facciamo la Ok Ha un sguardo meraviglioso Molto molto epico Però per dire guardati questa Questa è molto aggressiva Le luci sul volto dobbiamo cambiarla Guarda che bello anche qua Grazie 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 La prossima volta Mi lo dite e poi Mi lo dico Gere, fai attenzione Tu vas a tornare a un nuovo gioco Sono sempre bravi Grazie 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 背 Vednate Grazie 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 a tutti.